ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, dopo la pausa ferragostana vi devo dire che, ahimè, la follia woke sbarca anche in sala Parto. Non è un'esagerazione di chi vi parla, una sintesi che fa comodo, no, per fare titolo e fare polemica, ma è la piatta mera cronaca, ormai cronaca quotidiana, per cui bisogna aggiornare quotidianamente, no, il barometro delle follie politicamente corrette. E questa è una, come dire, che ha tutte le carte in regola per arrivare a stadi finora inesplorati di delirio woke. La notizia è la seguente. Un gruppo formato da ostetiche e accademici di medicina provenienti da Stati Uniti, Regno Unito e Australia, da quell'anglosfera che ahimè da un lato ci ha insegnato il culto irrinunciabile della libertà individuale, ed è il motivo per cui l'amiamo l'anglosfera, dall'altro ha partorito anche l'attuale minaccia principale alla libertà individuale, che è appunto il politicamente corretto, questa diciamo forma di ideologia del nuovo millennio. Comunque questo gruppo di ostetiche, accademici, medici ha messo a punto delle nuove linee guida in ambito medico mirate a modificare i termini correlati alla genitorialità e al parto. Infatti ci sono delle parole ormai reazionarie, oscene, che devono assolutamente essere sostituite da termini più inclusivi. Anzitutto, le due parole per eccellenza sul banco degli imputati, a maggior ragione in sala parto, per questa gente, sono mamma e papà, chiaramente. Sono due parole inaccettabili oggi in sala parto, che rimandano a un vecchio universo reazionario, retrogrado, parafascista, no? Dove si insinuava che i generi previsti dalla biologia fossero due e che un figlio avesse una mamma e un papà. Non vogliamo neanche ricordarli quei tempi oscuri che sembrano il Terzo Reich, no? Oggi che siamo moderni, inclusivi, come dicono questi accademici, politicamente corretti, secondo le linee guida di costoro, che non so se le abbiano prodotte dopo una serata ad alto tasso etilico, il termine mamma va sostituito con termini appunto più inclusivi come genitore gestazionale, cioè quasi uno strumento, no? Colui che no, sta gestendo per una serie di accidenti la gravidanza. Oppure si può dire persona incinta. Si può dire persona incinta, comunque non mamma, perché tantomeno donna, non osate, perché ovviamente incinta può rimanere chiunque lo voglia, qualunque dei 56, 68, 82, non so neanche ormai quanti generi siano previsti dal luogo comunismo woke. Comunque genitore gestazionale o persona incinta. Mentre anche il termine padre, che poi ovviamente addirittura odora di patriarcato, quindi è proprio inaccettabile a priori, andrebbe sostituito, tenetevi forte, perché andrebbe sostituito con membro del tuo team di supporto. È meraviglioso, membro del tuo team di supporto, cioè una figura burocratica, diciamo, no? In appoggio, tra l'altro tra le tante, cioè un membro tra i tanti di questo team di supporto che c'è per il genitore gestazionale e che è lì accidentalmente in sala parto, ammesso lo facciano ancora entrare. È un membro tra gli altri del team di supporto. Ma non è finita qui. Secondo sempre queste illuminate linee guida, la parola latte materno è ovviamente anch'essa inaccettabile, sessista, macista, va sostituita quantomeno con latte umano,
Grazie, non è latte, no, di capra, ma è latte umano, o latte del genitore che allatta. Questo è meraviglioso, è una perifrasi meravigliosa, perché da un lato ovviamente suggerisce che chiunque che può allattare, non è che bisogna fare delle discriminazioni in base a questa cosa vecchia, appunto, e retrograda, queste cose parafasciste che sono la biologia, l'anatomia, eccetera. Chiunque vuole allattare, allatta. E dall'altro lato sono tautologie, latte umano, latte del genitore che allatta. Sono esempi proprio che sembrano ricalcati sulla neolingua orwelliana di 1984. E noi viviamo all'interno di un 1984 ormai. E lo dimostra questa notizia che ha riportato il Daily Mail, ha ripresa il giornale, che ha anche riportato la dicitura di spiegazione di questi signori perché suggeriscono queste linee guida. Perché insomma l'ostetrica ha il dovere etico, l'ostetricia ha il dovere etico. Quando sentite dovere etico ovviamente siete già molto più in zona Ayatollah Khamenei che in zona occidente, e l'opportunità di guidare la decolonizzazione di genere, e la giustizia riproduttiva, doppio attraverso l'uso di un linguaggio inclusivo. Cioè lo dichiarano, bisogna costruire una neolingua in nome di questi obiettivi ideologici supercazzolari, la decolonizzazione di genere, che presumo sia l'idea di farla finita appunto col maschio e la femmina, e la giustizia riproduttiva. Cioè, insomma, riparare al fatto che chiunque voglia può partorire, essere incinta, allattare, non ancoriamoci, no, al vecchio concetto binario per cui ci sono due sessi, e attraverso l'uso di un linguaggio inclusivo. Noi viviamo già oggi in 1984, è un 1984 appunto soft, politicamente corretto, che trovi nei manuali di ostetricia, che sottoscritto da accademici, non c'è come dire il funzionario della polizia sovietica dietro la porta, ma sempre autoritarismo soft è. Tra l'altro aggiungerei, per ora non c'è il funzionario della polizia sovietica, ma ormai purtroppo mi aspetto di trovarmelo di fronte da un momento all'altro. Grazie a tutti, vi aspetto a domani.